Laudetur Jesus Christus, semper laudetur, fratelli e sorelle. Vi parlerò oggi dell'inferno, soprattutto della negazione dell'inferno, perché ci sono quelli che negano l'esistenza dell'inferno. Infatti, molti fedeli mi hanno fatto la domanda sull'esistenza dell'inferno. Secondo me, pensavo che è una domanda banale perché dai bambini del catechismo all'anziano tutti sanno che l'inferno esiste, però mi sono arreso. Devo rispondere perché il numero di coloro che mi chiedono la catechesi aumenta. Perché chiedono questo? Perché ci sono anche incontrano tanti negatori dell'inferno. Ci sono tante persone che negano l'esistenza dell'inferno e dicono che l'inferno non esiste. Parlare dell'inferno ci rimanda ai nuovissimi, che sono le cose che succederanno all'uomo alla fine della sua vita, cioè la morte, il giudizio, il destino eterno. E nel destino eterno c'è il paradiso, il purgatorio e l'inferno. Il catechismo della Chiesa Cattolica insegna che la morte pone fine alla vita dell'uomo come tempo aperto all'accoglienza o al rifiuto della grazia divina apparsa in Cristo. Infatti, ogni uomo, fin dal momento della sua morte, riceve nella sua anima immortale la retribuzione eterna in un giudizio particolare che mette la sua vita in rapporto a Cristo, per cui o passerà attraverso una purificazione o entrerà immediatamente nella beatitudine del cielo, oppure si dannerà immediatamente per sempre. Allora, mi sono fatto questa domanda. Chi ha negato l'esistenza dell'inferno? Perché se ci sono le persone che io chiamerò piccoli negatori dell'inferno, ci sono i grandi negatori dell'inferno, e a causa dei grandi negatori, i teologi, che oggi ci sono dei fedeli semplici che negano l'inferno. La possibilità dell'inferno, la possibilità che l'inferno sia un luogo eterno senza inquilini è stata attribuita ad uno dei più grandi teologi cattolici del XX secolo. Dunque, teologi cattolici che negano l'esistenza dell'inferno, ma si dice cattolici. E allora abbiamo prima di tutto lo svizzero Hans von Balthasar. La tesi di von Balthasar afferma che sperare la salvezza eterna di tutti gli uomini non è contrario alla fede. Dunque, Balthasar spera che tutti saranno salvati. Secondo Balthasar, Dio non condanna alcuno, ma è l'uomo che si rifiuta in maniera definitiva all'amore, a condannare se stesso. Il secondo negatore dell'esistenza dell'inferno è Origene. Lo pronuncio in francese, l'ho studiato in francese. Origene espresse la teoria secondo cui tutti, anche il demonio e i dannati, alla fine si sarebbero salvati. Mi fa ridere. Riducendo così l'inferno ad un lunghissimo purgatorio e la pena eterna, afflitto vendicativa del senso e del danno, a pura pena medicinale e purgativa temporanea.
Questa teoria dell'apocatastasi fu condannata dalla Chiesa, particolarmente dal Papa Vigilio II, nel secondo concilio di Costantinopoli, ma ha fatto presa sugli scismatici e più ancora tra le sette protestanti ed è riammersa di tanto in tanto con qualche distinguo o lieve sfumatura anche in ambienti cattolici. Tra gli autori che recentemente hanno simpatizzato per essa si trova, oltre il Balthazar, anche il gesuita Jean Danielou nei suoi libri, nel suo libro L'Apocastase chez Saint Grégoire de Nice, e che di von Balthasar fu confratello e amico, dunque Danielou è confratello e amico a Balthasar. Entrambi, cioè Danielou e Balthasar, furono allievi di Henri de Lubac, il quale sosteneva nel suo libro Les Surnaturels, anche nell'altro libro Histoire et Esprit, sosteneva la teoria della non gratuità della grazia, la quale sarebbe dovuta all'uomo per natura, confondendo così l'ordine naturale con quello soprannaturale. Questa dottrina era già stata condannata costantemente dal Magistero e infine da Pio X nella Pascendi e nuovamente anche da Pio XII nella Humani Generis. Anche il modernismo nega la possibilità della perdizione eterna. Dunque i modernisti non credono nella perdizione eterna. La possibilità della dannazione eterna la Chiesa l'ha sempre insegnata senza tentennamenti nel corso della sua storia. Purtroppo, Padre Livio denuncia una lobby anti-infernista che fa appello alla divina misericordia per negare l'esistenza dell'inferno e promettere il paradiso a tutti. Mi fa ridere, ridono anche gli uccelli. Tuttavia, precisa Padre Livio, che Dio offre a tutti la sua misericordia e tutti si potrebbero salvare se la accogliessero con un cuore umile e contrito. Lo sappiamo che tutti, anche se Dio offre la misericordia, tutti non accolgono questa misericordia. Ecco perché ci sono quelli che si dannano, vanno in inferno perché lo vogliono. Parliamo adesso della tradizione patristica. Che cosa dice questa tradizione riguardo all'inferno? I padri ecclesiastici sono moralmente unanimi e quindi infallibili nell'affermare l'esistenza dell'inferno. Il primo è San Basilio. Dice: il bene è raro e ce ne sono pochi che entrano nel regno dei cieli. E se ci sono pochi che entrano nel regno dei cieli, significa che un gran numero, secondo San Basilio, va o in purgatorio o in inferno. Un gran numero va anche in inferno. Il secondo padre è San Giovanni Crisostomo. Citiamo: quante persone si salveranno nella nostra città? Tra tante migliaia non ce ne sono 100 che giungeranno alla salvezza.
praticamente la stessa idea come il precedente, afferma che ci sono pochi che si salveranno. Perché? Perché tutti non accolgono la misericordia, non si pentono. E il terzo padre della patristica è San Girolamo. La predicazione è rilassata quando promette indifferentemente la salvezza e il cielo alla maggior parte degli uomini. Cioè, si promette, quando si fanno le omelie, le catechesi, gli insegnamenti religiosi, si fa una predicazione rilassata, acqua di rosa, dove tutti saranno salvati, dove c'è un piccolo moralismo dicendo non dovete stare buoni, Dio è misericordioso, non vi dovete convertire, non dovete adottare la vita ascetica, nessun sacrificio, nessun digiuno, basta credere così superficialmente e avrete la salvezza eterna. Questi insegnamenti portano un gran numero in inferno. Questa è la mia convinzione. Un altro è Sant'Agostino. Citiamo: certamente quelli che si salvano sono un piccolo numero. Dice Sant'Agostino anche San Leone Magno. Mentre la via larga che conduce alla morte è frequentata da folle numerose, nei sentieri della salvezza si vedono solo le rare vestigia del piccolo numero di coloro che vi entrano. Un altro padre è San Gregorio Magno. Molti giungono alla fede, ma pochi pervengono al regno dei cieli. Incipere multorum, perseverare paucorum. Incominciare è di molti, perseverare di pochi. Infine San Tommaso d'Aquino riprende la dottrina dei padri e ne spiega la ragione teologica. Quindi, siccome la salvezza eterna, che consiste nella visione beatifica di Dio, supera la comune condizione della natura umana ferita dal peccato originale e priva della grazia, sono pochi quelli che si salvano. San Tommaso d'Aquino ha ragione. Non può avere ragione Baltasar, né Danielou, né i modernisti. Anche i modernisti di oggi, che sono pieni della nostra Chiesa, che affermano la stessa cosa, negano Satana, l'esistenza di Satana, negano l'esistenza dell'inferno, in fin di conto non credono in niente, distruggono tutta la fede della Chiesa. Ora vediamo, percorriamo alcuni passi della Bibbia che testimoniano, provano l'esistenza dell'inferno. Il primo passo è in Matteo, capitolo 10, versetto 28. E non abbiate paura di quelli che uccidono il corpo, ma non hanno potere di uccidere l'anima. Temete piuttosto colui che ha il potere di fare perire l'anima e il corpo nella Gehenna. Qui Gesù afferma chiaramente l'esistenza dell'inferno. Forse chi nega l'esistenza dell'inferno non ha mai letto questo passo, oppure ha letto ma non crede nell'insegnamento di Gesù, nelle parole di Gesù, non crede neanche in Gesù. Il secondo passo è Matteo, capitolo 25, versetto 41. Dunque, io non sto inventando niente, leggo la Bibbia. Adesso vi ho presentato gli argomenti dei padri della Chiesa, della patristica. Adesso vi presento della Bibbia, niente che viene da me. Poi dirà quelli alla sua sinistra: via, lontano da me, maledetti nel fuoco eterno, preparato per il diavolo e per i suoi angeli. Leggiamo anche Ebrei, capitolo 10,
dal versetto 26 al versetto 27. Infatti, se pecchiamo volontariamente dopo aver ricevuto la conoscenza della verità, non ne rimane più alcun sacrificio per i peccati, ma soltanto una terribile attesa del giudizio e la vampa di un fuoco che dovrà divorare i ribelli. Leggiamo anche l'Apocalisse, capitolo 20, versetto 10. Il diavolo che li aveva sedotti fu gettato nello stagno di fuoco e zolfo, dove sono anche la bestia e il falso profeta. Saranno tormentati giorno e notte per i secoli dei secoli. Ecco, ci siamo. L'inferno esiste. Se c'è uno che ti dice, figlio mio, figlia mia, che l'inferno non esiste, puoi presentare questi passi della parola di Dio. Ora, per rispondere meglio alla domanda, ho consultato anche il Catechismo della Chiesa Cattolica. Che cosa dice il Catechismo della Chiesa Cattolica sull'inferno? Leggiamo anzitutto l'articolo 1033. Non possiamo essere uniti a Dio se non scegliamo liberamente di amarlo, ma non possiamo amare Dio se pecchiamo gravemente contro di Lui e contro il nostro prossimo o contro noi stessi. Chi non ama rimane nella morte, chiunque odia il proprio fratello è omicida. E voi sapete che nessun omicida possiede in se stesso la vita eterna. Nostro Signore ci avverte che saremo separati da Lui se non soccorriamo nei loro gravi bisogni i poveri e i piccoli che sono Suoi fratelli. Morì in peccato mortale senza essere pentiti e senza accogliere l'amore misericordioso di Dio significa rimanere separati per sempre da Lui per una nostra libera scelta. Ed è questo stato di definitiva autoesclusione dalla comunione con Dio e con i beati che viene designato con la parola inferno. Articolo 1034, sempre del Catechismo della Chiesa Cattolica. Leggiamo. Gesù parla ripetutamente della Gehenna, del fuoco inestinguibile. Qui potete verificare in Matteo 5,2, 5,29, 13,42, 13,50, in Marco 9, 43, 48, che è riservato a chi sino alla fine della vita rifiuta di credere e di convertirsi, e dove possono perire sia l'anima che il corpo. Matteo 10, 28. Gesù annuncia con parole severe che egli manderà i suoi angeli, i quali raccoglieranno tutti gli operatori di iniquità e li getteranno nella fornace ardente. Matteo, capitolo 13, dal versetto 41 a 42, e che pronunzierà la condanna. Via lontano da me, maledetti, nel fuoco eterno. Articolo 1035, sempre nel Catechismo della Chiesa Cattolica. La Chiesa nel suo insegnamento afferma l'esistenza dell'inferno e la sua eternità. Dunque l'inferno è eterno. Se vai in inferno sarà per sempre. Le anime di coloro che muoiono in stato di peccato mortale dopo la morte discendono immediatamente nelle inferi, dove subiscono le pene dell'inferno, il fuoco eterno. La pena principale dell'inferno consiste nella separazione eterna da Dio, nel quale soltanto l'uomo può avere la vita e la felicità per le quali è stato creato e alle quali aspira. Sempre nel Catechismo della Chiesa Cattolica leggiamo l'articolo 1036. Le affermazioni della Sacra Scrittura e gli insegnamenti della Chiesa
riguardanti l'inferno sono un appello alla responsabilità con la quale l'uomo deve usare la propria libertà in vista del proprio destino eterno. Costituiscono nello stesso tempo un pressante appello alla conversione. Dunque, chi ci parla dell'inferno non è per fare paura, ma per invitarci alla conversione, così capiamo la gravità di ciò che ci aspetta se non ci convertiamo. Quando si parla dell'inferno non è per fare paura, perché ci sono quelli che sono allergici, non sopportano il discorso dell'inferno. Quando si parla dell'inferno dicono no, per non ci parlare delle cose belle, dell'amore di Dio, del paradiso. Certo, quando si tratta del parlare del paradiso ne parliamo, ma il paradiso c'è l'opposto del paradiso che è l'inferno. Dobbiamo parlare anche dell'inferno, perché se non vai in paradiso significa che andrai in inferno. Ci dobbiamo convertire. Entrate per la porta stretta, perché larga è la porta e spaziosa la via che conduce alla perdizione, e molti sono quelli che entrano per essa. Quanto stretta invece è la porta e angusta la via che conduce alla vita, e quanto pochi sono quelli che la trovano. Siccome non conosciamo né il giorno né l'ora, bisogna, come ci avvisa il Signore, che vegliamo assiduamente affinché finito l'unico corso della nostra vita terrena, meritiamo con Lui di entrare al banchetto nuziale ed essere annoverati tra i beati. Ne ci si comandi, come a servi cattivi e pigri, di andare al fuoco eterno nelle tenebre esteriori dove ci sarà pianto e stridore di denti. Questa citazione del Catechismo della Chiesa Cattolica viene da Lumen Gentium numero 48, un documento del Concilio Vaticano II. Dio non predestina nessuno ad andare all'inferno. Potete trovare questo anche nel Concilio di Orange, Concilio di Trento. Questo è dunque andare all'inferno è la conseguenza di una avversione volontaria a Dio, un peccato mortale in cui si persiste sino alla fine. Ci sono delle persone che persistono fino alla fine nel peccato, non accettano di convertirsi. Anche se il sacerdote arriva per l'unzione degli infermi, per la confessione, dicono no. Nella liturgia eucaristica e nelle preghiere quotidiane dei fedeli, la Chiesa implora la misericordia di Dio, il quale non vuole che alcuno perisca, ma che tutti abbiano modo di pentirsi. Accetta con benevolenza, o Signore, l'offerta che ti presentiamo noi tuoi ministri e tutta la tua famiglia. Disponi della tua pace i nostri giorni, salvaci dalla dannazione eterna e accoglici nel gregge degli eletti. Troviamo questa preghiera nel messale romano, nel canone romano della messa. Allora, anche quelli che negano leggono questa preghiera durante la celebrazione. Che cosa sentono quelli che negano l'esistenza dell'inferno mentre fanno questa preghiera? Mi fa ridere. Che liturgia celebrano? Leggono le cose nelle quali non credono. Possiamo anche concludere con Padre Pio. Che cosa diceva Padre Pio? È un santo molto famoso in Italia e nel mondo, molto conosciuto, è stato beatificato e anche canonizzato. Padre Pio dice che l'inferno è per sempre, non facciamoci ingannare, tu sarai in compagnia dei dannati. Padre Pio lo sottolinea, ammonendo tutti noi sulla fine che faremo se non ci convertiremo al più presto.
sempre tu sarai in compagnia dei dannati, il tuo occhio sarà terrorizzato dai più terrificanti spettacoli, le tue orecchie dalle più concepibili ed orrende bestemmie, tutti i tuoi sensi martoriati in senso indefinito e la tua anima che non può vedere e godere Dio infinito suo bene, nella disperazione e nel dolore, maledirà se stessa e lui, e ciò sempre, sempre. Ecco perché ci dobbiamo convertire, dobbiamo parlare dell'inferno, dobbiamo meditare sull'inferno, dobbiamo anche avere paura di andare in inferno comportandoci bene. Dobbiamo anche essere in grazia di Dio ogni giorno perché non lo sappiamo quando possiamo morire, perché è vero che molti si ammalano, muoiono, ma c'è anche chi non si ammala, che conosce una morte improvvisa, sia per incidente oppure un infarto oppure un'altra causa, che non ti permette neanche di avere il tempo di pentirti, di pentirci. Ecco perché dobbiamo temere l'inferno, dobbiamo prima di coricarci fare una penitenza, pentirci, fare l'atto di dolore, chiedere perdono dal profondo del nostro cuore, rigettare il nostro peccato, non dormire con un peccato mortale nel nostro cuore, chiedere perdono a Dio e confessarci al più presto possibile quando abbiamo commesso un peccato mortale. Laudetur Jesus Christus, semper laudetur.